ahhh ahhh io sono partito! e io sono andati i sono partiti! i sono partiti! i sono andati! tu e siora? sei sicura? i sì ma chi è tu? ma chi sei? Alice Alice Alice? Alice? ma che bella un fan! ahah che bella bambina! c'è nessuno un fan non sono una bambina giusti sul mas Alice, sono solamente Alice Alice Allora non dobbiamo dire Allora glielo dobbiamo dire Ma qua, che cosa? Gerabel blu Non ci ricordiamo più Ciao Ciao E adesso dì come si fa Ci hanno beccati proprio come baccalà Scappiamo via Ma non si può A dire il vero in una bella e viaccelà Non ti dispiace, è vero Alice Se ci scateniamo un po' Ma giusto al tempo di sgranchirci Intanto il braccio destro O il sinistro Le sopracciglia L'unghia del medio Anche il giro pica Al sementa tarso Mettete fuori, ripetete, vai Opporre gran velocità Fortezza, scatto, agilità Saltare in un bel attimo E mai lasciare il posto A dietro per cambiarci Voglio un po' di ore Suove la malattia E questo è il metodo Di scopri un frecacace Che se ne sa Puoi sembrare in descrizione Come tra le sue mani Dire alla nuova Che nasce E quella serietà E piccionissi Si dice che si Non capisce se ti va C'è l'ho provato Mille donne Poverarci Che vuoi passi Non c'è Niente E un bel anno Mai Ecco fatto Abbiamo rivoltato il regno Ora è troppo Giustizia si farà Ci abbiamo il pugno Finalmente questa volta Tritticiano Tutti scherzano Non Virginio Pagano Buon ringa Mi Buon ringa Gli hai persi tu? Ma che ne so Siamo alle solite, scusate non si può Erano qui, ora non più Ma non lo vedi, sassi attento proprio tu Da quella parte fatta e presta Se ne andavano di là Maledizione, non ci sfuggiranno con permesso Grazie mille, prego tre mila Ma per così poco Non c'è male I bambini a casa, il piccolo l'ha sempre E la mia fermata, porti i miei riguardi Ci vediamo in giro e ci lo sa